Con Nicole Piazzetta, attrice di Maser, parliamo oggi di film e di serie TV. Ecco Nicole, com'è nata la passione per la recitazione? Ma allora, ho iniziato con il teatro tanti anni fa in terza media, un po' per obbligo, perché io sono sempre stata abbastanza timida, riservata, introversa e i miei professori delle medie hanno deciso di darmi la parte da protagonista in uno spettacolo di fine anno. Io assolutamente non volevo, cioè io avrei fatto l'albero insomma nello spettacolo e invece mi è piaciuto tantissimo. Mi sono appassionata al teatro, alla recitazione e poi alle superiori ho fatto un corso all'interno della scuola e poi ho capito sempre di più che mi piaceva tanto recitare, mi faceva stare anche bene e mi aiutava anche la mia timidezza e così ho cominciato a frequentare un'accademia, dei corsi di improvvisazione e poi ho fatto un provino per un film e mi hanno presa e poi sono entrata all'interno di questo mondo del cinema e ho iniziato così. È abbastanza diverso recitare a teatro e recitare nel cinema, perché recitare a teatro devi dare molta enfasi alle parole, alle tue emozioni, ai tuoi movimenti. Invece nel cinema deve essere tutto molto più naturale, molto più vero e non bisogna neanche dare troppa enfasi perché sennò diventa finta la recitazione. Perciò da questo punto di vista è diverso sicuramente e poi vabbè, il teatro è live, è buona la prima, bisogna saper improvvisare, bisogna aiutarsi tra colleghi e tutto, invece nel cinema cioè, tante volte le scene vengono spezzettate e ovviamente se sbagli si rifà e così. Come funziona il dietro le quinte di un set cinematografico? A parole tue proprio, come... Ma allora dipende tanto da set a set, dipende dalla produzione, da quanto grande è il set e da quanto grande è appunto il complesso, insomma, e poi dipende anche tanto se è un film o se è una serie televisiva. A proposito di serie televisiva, no? Tu adesso ti stai cimentando in una fiction, no? Sì, Ci puoi sì, parlare sì. del ruolo che avrai? Io quest'estate ho preso parte a Un passo dal cielo 6, I Guardiani, e allora cioè, ho un piccolo ruolo in questa serie televisiva e sono l'amica di Isabella, Jenny Denucci. E, allora, recitare in Un passo dal cielo è stato bellissimo perché comunque oltre all'importanza professionale che ha recitare in una serie televisiva del calibro di Un passo dal cielo 6, perché comunque è una serie televisiva nazionale, produzioni importanti, cioè produzione importante e registi importanti, personaggi, attori importanti e tutto, è stato anche cioè è stata una bellissima esperienza umana, perché comunque Un passo dal cielo è anche una famiglia. Cioè è stata anche una famiglia perché si respirava proprio un'aria familiare, divertente, assolutamente non pesante, nonostante comunque il calibro, insomma, della serie televisiva. E è stato veramente bello. Si riusciva a legare con qualsiasi persona, dall'attore principale a chi sta dietro alle quinte. No, è stato veramente, veramente bello, super divertente. Poi io ho recitato principalmente con Jenny Denucci, che lei è, cioè, bravissima e è super simpatica, è proprio una bomba di solarità, energia. E no, è stato veramente, veramente bello, una bellissima esperienza.